In diretta da Cagliari, i poeti. Ecco il nuovo re della Denzol, della penisola italiana insulare, peninsulare e sulare. Ecco voi, vi porto, vi conduto io, eccolo, ecco. E' lui che viene per noi. Julio! Oh no, aspetti che è stato a base eh! Grazie, grazie! E' la cultura, la cultura che tieni, la cultura che tieni è la tua. Perché la tua è la cultura che tieni, è la cultura che tieni la tua. Ma le posso fare una domanda? Ma lei, lei dà più valore alla cultura che tieni? E' la cultura che tieni, perché la cultura che tieni è quella che tu tieni. Perché ce l'hai, perché la dici, perché è una cultura, perché ogni paese c'è la cultura tua. Perché c'è la cultura di Roma e tu sei salentina, c'è la cultura salentina, e chi le è sicule c'è la cultura sicula. Ad ogni paese farà una rima. E tieni la cultura genovese, il team duro è un poco dirchio. E io stia la cultura, perché la cultura è un po' da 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 due.